problemi di generale basta stuzzicadente più la stecca del tuo stuzzicadente si muove più pulisce stuzzica il dente con lo stuzzicadente stuzzicadente combatte lo zoziume con uno stuzzicadente normale però si chiama stuzzicadente e fa figo guardate con i vostri occhi come rimuove le cappole dei vostri denti ecco perché stuzzicadente è la marca di stuzzicadenti più figa perché fa figo prova stuzzicadente per tornare a sorridere grazie a tutti